Zaia, la terza dose prima dell'inverno. Madre non vaccinata, neonato grave. Ora la copertura della popolazione sfiora l'82%. In magazzino è disponibile 1 milione di sieri Pfizer e Moderna. Buongiorno a tutti, mercoledì 22 settembre. Buongiorno agli ascoltatori della rassegna stampa di Radio Piave in blu, condotta come sempre dai giornalisti dell'Amico del Popolo. Oggi tocca a me, Luigi Guglielmi, condurvi tra le principali notizie. Rassegna stampa che nasce per Radio Piave ma viene trasmessa anche sui canali social dell'Amico del Popolo, ovvero la pagina Facebook, poi su YouTube, il canale video di Instagram. Allora vi dicevo, partiamo con questa notizia, pagina 3 del Corriere delle Alpi. C'è il resoconto della conferenza stampa di ieri di Luca Zaia, presidente della regione, in cui si è fatto il punto un po' sulle vaccinazioni. Qui vedete nel sommario, quello che vi ho letto appena adesso, c'è il solito equivoco di cui ieri abbiamo scritto sull'Amico del Popolo, www.amicodelpopolo.it, vedete, dove dicono ora la copertura della popolazione regionale sfiora l'82%. Dicevano che la soglia per la copertura di gregge sarebbe stata attorno all'80%. Bene, questo dato è ingannevole, perché 82% qui ci si riferisce ai vaccinabili, cioè alle persone sopra i 12 anni. Sul totale della popolazione invece la copertura è ancora molto più bassa, siamo poco sopra il 70%, quando la variante Delta richiederebbe una copertura altro che dell'80, c'è chi dice del 95% addirittura. Quindi siamo messi bene, dicevamo ieri sull'Amico, ma non benissimo. Ecco, allora le posizioni di Zaia, vedete, la terza dose prima dell'inverno sono state chiare. Zaia teme soprattutto per gli anziani e per i sanitari, che sono le categorie vaccinate per prime, e essendo state vaccinate molto tempo fa, la loro protezione potrebbe essere calata, e Zaia teme che queste persone per l'inverno possano non essere sufficientemente riparate di fronte alla variante Delta, per cui si comincerà presto con le vaccinazioni a queste categorie, e però dopo si procederà con il resto, perché secondo Zaia la terza dose è necessaria. Lo vedremo tra un attimo anche sulla copertina del Gazzettino Nazionale. C'è questa vicenda dolorosissima, una madre non vaccinata che è diventata positiva, poi si è negativizzata, ma il bimbo è nato con il Covid e adesso il bambino è in terapia intensiva. Una vicenda dolorosissima di cui leggiamo tra un attimo. Il tempo appunto di passare al Gazzettino nella prima pagina del Nazionale. Vedete che anche qui il titolone è "Tutti dovremo fare la terza dose". Walter Ricciardi, consulente del ministro Speranza: nel 2022 è realistico un richiamo, 22 vedete, perché prima non c'è tempo, non ci sono vaccini, sarebbe già una bella cosa se si riuscisse a fare la terza dose appunto a quelli con cui si è cominciato prima, come dice Zaia, cioè gli anziani e i sanitari. Vaccini per gli under 12 li aspettiamo con ansia, ma serve un maggior numero di test. Allora, l'altra notizia di cui vi dicevo, sempre in prima sul Gazzettino questa volta, è questa: neonato in terapia intensiva, la mamma non era vaccinata. Padova, il bambino ha solo 20 giorni ed è grave, la madre è risultata positiva. Ieri, ripeto, ne ha parlato Luca Zaia in conferenza stampa senza dire alcun dato di più, perché c'è ovviamente la necessità di tutelare la privacy di queste persone. Il Covid non colpisce più solo gli anziani, i malati, i fragili, dice l'articolo a firma Vanzan. Il coronavirus può contagiare anche i bambini, perfino i neonati. Un bimbo venuto alla luce ai primi di settembre è ricoverato in terapia intensiva pediatrica all'azienda ospedaliera di Padova. Le sue condizioni sono gravissime, la mamma non vaccinata si era positivizzata a ridosso del parto. A darne la notizia è stato il presidente della regione del Veneto, Luca Zaia, durante il punto stampa di ieri a Palazzo Balbi. Ecco. Allora, andando avanti con il Gazzettino Nazionale, velocemente volevo farvi vedere come è impaginata la notizia appunto dell'intervista a Walter Ricciardi, che dice: nel 2022 terza dose a tutti, però per i bambini sotto i 12 mancano ancora i test. Covid, il neonato di 20 giorni gravissimo in rianimazione, è il titolone
della pagina 4 del Gazzettino, come dicevamo, nella parte nazionale. Andando avanti, si parla di crisi economica, si parla di vicende di politica, con un'eurodeputata della Lega che ha lasciato il partito, Novax, addio alla Lega, Salvini, saluti a chi va via, congresso dopo il voto. C'è questa divisione su cui il Corriere delle Alpi dedica anche uno schema, queste posizioni articolate, diciamo così, per quello che riguarda la Lega. Sul Gazzettino parte nazionale, pagina 11, si parla ancora della truffa, del traffico di rifiuti speciali, che ha portato all'arresto ora di altre persone anche in provincia di Belluno, 2 fratelli in particolare, che sono poi le 2 persone a cui, i fratelli Dalla Santa, a cui viene dedicato il taglio basso di questa pagina 11, i fratelli bellunesi tra immondizie, night e fuoriserie. Allora, il titolone è questo: cricca degli affari sporchi, scattano altri 2 arresti. Nel 2017 l'aggancio tra faccendieri del sud e aziende del nord-est per smaltire i rifiuti. Diventano 14 i provvedimenti cautelari. Il primo compito degli agenti: evitare i roghi. La situazione, capite, è molto delicata. Vedete nell'infografica si mostra una cartina con l'estensione di Piazza San Marco. Bene, il totale dei rifiuti di cui si parla, accumulati da noi, sono 22 tonnellate, che è pari a una Piazza San Marco riempita totalmente per un'altezza di 5 metri. Oppure, per dare un'idea, lo dicevamo già sull'Amico del Popolo ancora l'altro ieri, una colonna di tir lunga 7 km di rifiuti. Parliamo di queste quantità. Poi vi faccio vedere anche la fotografia dall'alto, sull'altro giornale. Allora, velocemente andiamo avanti, giusto per vedere un po' tutto. Il Papa è stato, come al solito, sorprendente in un dialogo con i gesuiti slovacchi. Pensavano che morissi e preparavano il conclave. Ha parlato dei veleni che girano anche all'interno del Vaticano. Arriviamo alle pagine del fascicolo di Belluno. L'apertura, eccola qui: trentenne di Mel, lo troviamo anche sul Corriere delle Alpi in prima pagina, questa notizia. Trentenne di Mel sparisce nel nulla a Milano. E sapete perché? Perché stava inseguendo un ladro e poi c'è stata questa scomparsa, una cosa incredibile che sta tenendo nell'apprensione i familiari, che lanciano appelli. Allora, Giacomo Sartori non dà più notizie di sé da venerdì sera. Noi leggiamo anche il lancio a firma Scarton per saperne di più. Ore di apprensione per Giacomo Sartori, il trentenne di Mel, del quale si sono perse le tracce venerdì sera a Milano. Il giovane, dopo essere uscito da un bar dove era con gli amici, è scomparso nel nulla. Non ha più fatto rientro nel suo appartamento, non ha più contattato amici e familiari ed ha spento il telefono. Da diversi anni vive a Milano. Dal febbraio scorso aveva intrapreso un nuovo percorso professionale nell'azienda software di Assago, dove svolgeva il lavoro di tecnico informatico. A raccontare le ultime ore di Giacomo prima della scomparsa è il fratello Tommaso. Venerdì sera si è recato in un bar a Milano, tra Porta Venezia e Piazza della Repubblica, con alcuni amici. Aveva appoggiato lo zaino rosso a terra, al suo interno teneva il portafoglio, i documenti e il computer aziendale. Qualcuno gliel'ha sottratto. Lui c'era rimasto molto male. Giacomo ha poi lasciato il bar da solo intorno alle 23:30 e da quel momento è scomparso nel nulla. La ricostruzione che il Corriere propone, vi dicevo, è un po' diversa, perché lì si parla di una ricerca dei ladri, e dopo la quale Giacomo sarebbe scomparso. Belluno di nuovo, un colpo di scena: 37 voti non bastano a Staunovo polacco. A me, da giornalista, ma prima di tutto da cittadino, verrebbe da dire basta con queste incredibili vicende, come se in provincia di Belluno, come nel mondo di oggi, avessimo tempo da perdere per i giochetti della politica, così tanto tempo da perdere per tenere in stallo un ente importante come il consorzio BIM per così tanto tempo, senza la possibilità di una guida regolarmente eletta. Chi sono gli elettori? Sono i sindaci stessi, sono i rappresentanti dei comuni, perché il consorzio raggruppa i comuni. Insomma, il lato brutto, quello vecchio della politica, che per i suoi giochetti non riesce a mettersi d'accordo. Giudizio mio, personale, non del mio giornale, non della rassegna della Piave, è la mia impressione.
Traffico di rifiuti, fratelli in manette, il titolo che sulla prima del Gazzettino di Belluno richiama quello che c'è anche nella parte nazionale, l'abbiamo visto del Gazzettino, l'abbiamo visto prima, dopo Alessio Dalla Santa, fermato già lunedì, ieri i carabinieri hanno arrestato dopo il rientro dall'estero anche Remo, cioè il fratello. Il ritratto, Bonetti a pagina 3, una vita da VIP tra auto di lusso e belle donne. Più riservato Remo dice che 10 anni fa era legato a doppio filo al Nikita Strip Bar, un locale di Bassano che di fatto avrebbe gestito. Cortina d'Ampezzo, le esercitazioni del 7° Alpini, ieri c'è stata l'apertura alla stampa, oggi nel corso della giornata di oggi ci sono le dimostrazioni vere e proprie, scenari di guerra sulle 5 Torri, nella fotografia l'esercitazione del 7° Alpini, un elicottero impegnato nell'addestramento degli Alpini e 5 Torri, in realtà si tratta di una manifestazione internazionale perché comunque si esprime al cospetto di altre forze armate. San Vito, ritrovata californiana dispersa. Ieri ne abbiamo parlato sull'Amico del Popolo, www.amicodelpopolo.it, suscitando anche commenti da parte vostra, lettori. Molti di voi hanno detto: ma che razza di amici si scelgono queste persone? Perché questa donna è rimasta indietro con una comitiva di connazionali statunitensi che l'hanno lasciata indietro. Poi da sola, nel buio, ha perso il sentiero, non la trovavano più e di notte, sotto la pioggia, alle 2 di notte, infreddolita e impaurita, i soccorritori sono finalmente riusciti a trovarla, mentre gli altri erano già arrivati tranquillamente al loro rifugio. Più di 5 ore di perlustrazione in alta quota, nel cuore della notte piovosa, per i volontari del soccorso alpino di San Vito di Cadore, allertati lunedì attorno alle 22, allertati alle 22, e poi 5 ore di perlustrazione sotto la pioggia, allertati dalla centrale del SUEM per la ricerca di una giovane californiana di cui si erano perduti i contatti. Sotto la pioggia battente i soccorritori sono risaliti a Forcella Grande, da lì si sono divisi in squadre, su una miriade di possibilità, per avviare la ricerca nei diversi itinerari che la turista avrebbe potuto seguire. Pur infreddolita e bagnata, è stata tratta in salvo, si era incastrata tra i mughi o baranci, se vogliamo chiamarli con il nostro termine dialettale. Covid verso l'80% dei vaccinati, ma con tanta fatica. Ieri ne abbiamo scritto, vi ripeto, l'80% dei vaccinati dai 12 anni in su. Sul totale della popolazione siamo appena a 70, questo dobbiamo ricordarcelo perché non c'è da star tranquilli, cioè il livello di vaccinazione tiene ancora scoperto un 30%, totalmente scoperto un 30% di nostri concittadini veneti, per cui sappiamo che se troviamo 10 persone in giro, 3 di queste 10 non sono vaccinate, quindi possono essere contagiabili e diventare anche contagiose. L'articolo di Davide Piol comincia: manca davvero poco per raggiungere la soglia dell'80% di bellunesi coperti da almeno una dose. Appunto, non di bellunesi, qui è sbagliato, di bellunesi che hanno almeno 12 anni, è molto diverso. Sedico, strada a Gordina riaperta ma per poco, ora vanno rimesse le reti di protezione. Vediamo un po' velocemente le altre notizie da questo Gazzettino. Fratelli arrestati, Remo in cella dopo il rientro dall'estero, non vi leggo oltre, c'è la pagina 3 con le foto di un bar, di uno strip bar, donne, auto, strip bar, la bella vita dei due. 4 procure hanno puntato gli occhi sugli smaltimenti e ci sono le fotografie poi fatte dai carabinieri. Vaccini, l'effetto Green Pass non basta, solo 0,6% in più, appunto solo 0,6% in più, e ripeto c'è ancora tantissimo da vaccinare. Al liceo Galilei Tiziano è in arrivo il corso a indirizzo biomedico. Il preside Pozzobon è destinato ai ragazzi iscritti al triennio. BIM, terza fumata nera, spiegatelo ai cittadini, dice il virgolettato. Grazie, appunto. Secondo me questo è proprio il punto della questione. Spiegateci a noi cittadini perché non riuscite a mettervi d'accordo, sindaci, perché dovete, a fronte dell'interesse comune, dovete sottostare alle regolicchie dei partiti, degli schieramenti, e non riuscire a dare un governo a questo ente importantissimo per la provincia di Belluno. Un po' grave. Feltre, custodia dei lavori nei cimiteri, il comune cerca una ditta. Poi passiamo più avanti, la palestra delle medie di Pedavena sarà
più sicura, titoloni vi leggo, va al bar con gli amici e poi scompare. Ecco, la vicenda di Giacomo Sartori di Mel la trovate a pagina 10 del fascicolo di Belluno del Gazzettino. C'è anche la fotografia, ve la mostro perché questa persona viene cercata, non si trova, non si sa dov'è e sarebbe importante riuscire a segnalare se lo si è visto. A Gordina riaperta ma non è finita, ultimato l'intervento dei tecnici per mettere in sicurezza la strada centrata da 2 massi volati da 150 metri di altezza e 2 massi grossi. Ora però è necessario rimettere la rete di protezione divelta dalla frana, serviranno altre chiusure al traffico. Addio a Fant, l'ex assessore con il pallino della cultura, parliamo di Gianpietro Fant e parliamo di Limana. Allora, la pagina dello sport si apre con le foto, le notizie relative al bellunese Luca Palla, sogno le Olimpiadi sul monopattino. Allora noi andiamo a vedere il Corriere delle Alpi perché vi avevo promesso che vi avrei mostrato anche la prima pagina di quest'altro nostro quotidiano bellunese. Eccomi qui, concedetemi ancora un secondo. Eccoci, la prima pagina ha una foto molto bella e suggestiva che riguarda un cervo che emette il suo bramito di cervi da tutto esaurito negli alberghi del Cansiglio. Approfondisce il tema Paola Dallanese a pagina 28. Il titolone di apertura è sui rifiuti, banda dei rifiuti, altri arresti. Come dicevamo, ma non approfondiamo ulteriormente perché abbiamo ben letto il caso, carichi illeciti mescolati all'immondizia raccolta a Feltre. Si chiarisce sempre meglio quali sono i contorni. In alto c'è il lancio per l'approfondimento che il Corriere sta portando avanti, segherie e centrali per sostenere il legno. La ricetta del professor Pettenella, la filiera è fragile, serve una governance forte da parte della regione. Lo diciamo da anni all'amico del popolo che purtroppo la filiera del legno, che potrebbe essere una nostra risorsa, è molto fragile e non è detto che si riesca a recuperarne una qualche consistenza. Insegue il ladro e sparisce, vedete qui l'altra versione, aiutateci a trovarlo, aiutatemi, Giacomo è scomparso da giorni, chiunque abbia notizie ci faccia sapere qualcosa, è un appello risoluto quello di Tommaso Sartori. Di suo fratello Giacomo, trentenne di Mel, non si hanno più notizie da venerdì 17 settembre, è scomparso venerdì scorso a Milano dopo essersi accorto di essere stato derubato dello zaino, è uscito da un bar e da quel momento nessuno l'ha più visto. Cencenighe, un sorpasso pirata, alla stradale, poi è stato inseguito, è andato a sbattere contro una casa alla curva del Ghirlo, gli agenti lo hanno finalmente fermato e si è scoperto che era senza patente. Come mettersi nei guai da sé. La votazione Consorzio BIM ancora un rinvio decisivo il prossimo voto. L'abbiamo detto, le nostre storie, le storie del Corriere, mancano operai, l'azienda lancia il porta un amico, che può essere un'idea, insomma, però dalla misura, insomma, di come siamo messi anche con la nostra economia, no? Cominciamo ad avere difficoltà a trovare il personale. Terza dose per tutti all'approfondimento a pagina 2, adesso ci avviamo alla conclusione di questa rassegna, torniamo alla pagina che vi avevo presentato prima con purtroppo le notizie della madre non vaccinata e del bambino che è ora grave in terapia intensiva. Sanità, rebus Covid, 500.000 prestazioni da recuperare, 1,2 miliardi di costi, parliamo della situazione nel Veneto. E poi ci sono altre pagine ancora dedicate alla crisi dovuta a questa incredibile epidemia in cui siamo ancora dentro e chissà ancora per quanto, viste i segni che ci sono. Vi dicevo, pagina 9 di questo schema, slegati, si gioca col nome Lega, sulle varie correnti nella galassia del Carroccio e si mette a sinistra Giancarlo Giorgetti, il ministro, a cui sono legati Massimiliano Fedriga, governatori, Luca Zaia, poi Erika Stefani, l'ex ministro, e Massimo Garavaglia, mentre i duri e puri con Salvini sono Claudio Durigon, Lorenzo Fontana, Massimiliano Romeo, Alberto Bagnai, questo per fare uno schema. Prodi che dichiara: io sono divisivo,
non salirò al colle, ancora la foto del Papa per le sue dichiarazioni che sono risultate ovviamente giornalisticamente molto sparabili, e così è avvenuto. Plastic Connection, altri 2 arresti in carcere anche a Remo Dalla Santa, abbiamo detto. Ecco, io volevo farvi vedere, e magari chiudiamo con questa immagine, uno dei piazzali in cui l'organizzazione accumulava rifiuti speciali abbattendo i costi per la loro gestione, i carichi illegali mascherati con la raccolta rifiuti di Feltre. Ecco, credo che questa immagine dia la misura della quantità di rifiuti che richiederebbero un trattamento particolare, accumulata in modo sconsiderato e illegale soprattutto, e soprattutto rifiuti che sono arrivati qui per i contatti con la camorra. Bene, con questo penso che abbiamo detto tutto e di più. Io vi ringrazio per l'attenzione. Ecco, Luigi Guglielmi vi augura un buon mercoledì 22 settembre. Seguiteci su www.amicodelpopolo.it e sui nostri social, e poi appuntamento alla rassegna di domani. Ciao a tutti, grazie.